Assicurato! Finalmente sei tornato? Ma dove sei andato a comprare una scopa? Sopra il Vesuvio? Ma non sono andato sul Vesuvio, ma ho comprato una scopa Vesuvio Hai comprato la scopa Vesuvio? E bravo il mio maritino allora E per la cronaca ho perso tempo Perché non mi hai mandato a comprare solo la scopa Ma pure la paletta, il secchio, i panni pavimenti, i panni microfibra, i dotoloni, la carta forno, i sacchetti freezer e il copriasse da stile E hai comprato tutto sempre di marca Vesuvio? Eh certo che sono scema Tesoro, sei un vulcano E tu sei una buongustaia Di te mi posso fidare Manderò sempre te a comprare i prodotti per la casa E io sopì I prodotti Vesuvio, mi trovi nei migliori supermercati È il momento della relax È il momento di bagno crema Oggi bagno schiuma all'olio di rato Scelgo bene il crema E forti E due Tant'almina Che la bella A volte Che la bella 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 Grazie a tutti.